Sono già le 7 del mattino e per un capriccio della sorte, appiccicato al finestrino, trovo un post-it della mia morte. E non mi resta che guidare con un calabrone sul cruscotto, fraterno amico d'una curva irregolare che non mi sparagna il botto. Sono morto da 5 minuti e non è che c'avevo sta fretta, c'avrei voglia d'una sigaretta, ma chiedere troppo ai miei sensi ormai muti. Da 5 mezz'ora e ricordo quando ero bambino, e ricordo le estati, le liti furiose, i cazzotti e il caffè con la panna. Ricordo Susanna nuda. Sono morto da circa 2 giorni e qualcuno mi porta già in spalla, tra gli amici e i serpenti e i nemici e i parenti, e qualcuno a parlare di pallone o di televisione. Sono morto da circa 20 anni e ci avrei voglia di fare all'amore. Sono morto da circa 20 anni, 6 mesi, 3 giorni e 22 ore senza fare all'amore. Sono morto da 120 anni e nessuno più parla di me. Sono morto da 120 anni, ma è come se fosse da 5 minuti.